La voce di Paolo Conte sembra venire sempre da un teatro, burbera e tenera però allo stesso tempo. Suggerisce dramma, commedia, opera, varietà, attraversando tutti gli altrove che la sua musica racconta. Pugili, biciclisti, ballerini, orchestrali, baristi e curatori fallimentari, celebri scrittori e persino impermeabili, affollano le sue canzoni in un mondo musicalmente perfetto come un pomeriggio estivo a bordo di una Topolino Amaranto. Sulla Topolino Amaranto dai siedimi accanto che adesso si va, se ne lascio sciolto un po' la briglia, mi sembra una briglia, rivali non ha, e spreccidenti la bionda, si sente una fionda e a posto è un sorriso con la fila che c'è in lei, ma sulla Topolino Amaranto si stacca un incanto, 46. Grazie.